pianger più. Torna in diletto figlio alla tua casa. È stanco di mentire. Vieni. Usciamo. Tempo è di rifiorire. Troppo si bianca il volto e quasi un giglio. Vieni, usciamo. Il giardino abbandonato serve ancora per noi qualche sentiero. Ti dirò come sia dolce il mistero che vela certe cose del passato. Con un'ansia che fu viva oltre l'ora fuggitiva, oltre la luce della sera estiva. Dove i fiori effondean qualche segreta virtù, dall'or femminile i sorrisi, e i bei pendoli pomi tra la fronda purì come la carne virginale. Parean serbare nella curva bionda, sapori non terrestri e non mortali bocca, e più bianche nel silenzio intento di stare, guardavano la profonda pace e sognavano incivilmente quel mistero dal gesto di una grande statua solitaria e in un giardino silenzioso. Al vespero si spande sui culmini dei rigidi cipressi, a cui le rose cingono ghirlande, in argentasi il cielo vespertino, i fonti occulti parlano sommessi. Biancheggiano nell'ombra i curvi cori di marmo, ora deserti, ove s'aduna il concilio degli ultimi poeti. E tenue sulla messe alta dei fiori passa la falce della nuova luna. Nell'ombra i punti parlano segreti, rari, sgorgano le stelle. Ad una, ad una. Un cigno con remeggio lento pende il lago, pura immagine del cielo. Desio d'amori umani ancora l'accende, memoria in lui denunzia il suo lito e fluo. Nell'ene solco il velo dell'antica Tindaride risplende sull'acqua il lume dell'antico mito. Di sovrumani amori visioni sorgono su da vasti orti recinti, che mai una divina lo straniero affidà, coronata di giacinti, per lui condurre in alti labirinti di fiori, verso il triplice mistero, cantando inaudite sue canzoni, ma quegli, folle del profumo infuso dal cor degli invisibili rosai, chinò alla soglia come quando adora, pieni d'un sogno non sognato mai, gli occhi mortali giù per l'ombre esplora. Nel profondo crepuscolo inconfuso, il dominio silente che egli ignora.
Chiostro della Madonna delle Grazie, l'associazione culturale Intervallo ha presentato Essenza, una composizione varia sulla poesia di Gabriele D'Annunzio. Questa composizione è stata curata da Luciano Paesani. Gli attori che hanno recitato le poesie erano Bruno Boschi, Rosa Maria Spena, Nuccia di Gianberardino. Le musiche originali sono state composte da Maurizio Cocciolito ed eseguite da Claudio Moroni al violino, Antonello Moroni al flauto, Roberto Giulio Manilla al corno inglese. Le coreografie sono state curate dal Laboratorio Arte e Spettacolo di Mariella Converti. La regia era di Luciano Paesani. Tengo a precisare questo, le mie ragazze non erano state mai abituate a questo tipo di lavoro teatrale, altamente teatrale, quindi questa espressività di corpi, di visi, e naturalmente con l'aiuto di Luciano, ed è questo stato importantissimo, altrimenti non avremmo mai potuto realizzare una cosa del genere, è venuta fuori questa cosa che secondo me, a mio avviso, è stata molto interessante come forma nuova di ricerca per una nuova espressività proprio a livello anche interiore. Si può anche sapere che cosa dite. Pare di diventare pazzo, prima tante gentilezze gli avete pregato, scongiurato. Vi siete messo a piangere. Voi potete dire in coscienza se io volevo, sì o no? No. Finalmente vi lascio commuovere, perché vi giuro che mi avete fatto un bene, un appello. Ma del resto siete costretto ad ammettere sul vostro onore che io assolutamente non volevo. Passeggiata a luna di luna? Non sono benissimo qua. Eh sì.
Sei comportato durante la passeggiata sulla riva del mare.
si va avanti un altro centinaio di passi e siamo a capo. Il Signore comincia a prendersela con rabbocco. Il Signore mi fa una scena di gelosia, capisci? Una vera scena di gelosia, perché? Per quel caro ragazzo che nella nostra casa è considerato come un fratello. Roba da pazzi. Roba dell'altro. Thank you.
mi starà pedinando, perché è arrivato anche a questo. Gelosia? E chi lo sa? Io non lo so. Ma non credo. Io credo che sia quest'isola che dà presa, perché mi sento più leggera, più trasparente. Oh, è una leggerezza, sento, che mi fa dire cose che penso senza paura. Le stesse bugie, vedi? Le stesse bugie prorompono in forma così elastica che non fu a tempo a pensarle che già sono fuori. E ora capisco anche la tua leggerezza, mamma. Ti dirò, figlia mia, che non passa notte che io non sogni di volare. Vedi, questa è l'eccellenza di quella buona. Ma non so come metta le gambe, non so come agito le mani, eppure sono lì, per aria. Mi fa di vedere. Un giorno, bambina,